Da ieri voi studenti del liceo scientifico Leonardo di Agrigento riuniti in assemblea permanente. Sì. Il liceo scientifico e linguistico Leonardo ha deciso di prendere parte della mobilitazione che coinvolge un po' tutte le scuole dell'Agrigentino e non solo, e ha optato per una forma di protesta che ufficialmente viene riconosciuta come assemblea permanente. Ci tiene impegnati dalla mattina, quindi dall'apertura dei cancelli alle 8 fino al tardo pomeriggio. Fortunatamente abbiamo un'ottima partecipazione, noi non abbiamo un periodo, un termine fisso, ma fino a quando avremo partecipazione continueremo a lottare, continueremo a crederci. Come organizzate le vostre giornate? Ci sono dei programmi pressoché quotidiani, poiché la mattina apriamo tutto con l'assemblea quotidiana. L'assemblea viene seguita da corsi che vengono effettuati, autogestiti da alunni dello nostro istituto e vengono effettuati nel secondo padiglione che abbiamo a nostra disposizione con le aule. Ci sono corsi di diverse attività e adesso sta avvenendo invece sempre durante la mattinata una partita che è parte del torneo organizzato da noi, torneo della scuola comunque, sia di calcio che di pallavolo. Una protesta che parte da Agrigento ma si estende un po' in tutta quanta la Sicilia e l'Italia. Perché protestate? Allora, noi protestiamo oltre ai problemi interni alla nostra scuola che riguardano soprattutto l'edilizia scolastica della nostra sede di Via Dante, la nostra sede succursale, ci uniamo anche a tutti quegli studenti che protestano contro le proposte del governo Renzi, del Jobs Act, contro anche la proposta del Ministro dell'Istruzione, della cosiddetta buona scuola, che di buona sinceramente è ben poco secondo noi studenti. Pertanto vogliamo creare un'unione che parte da noi, parte da Leonardo, si allarga a tutta Agrigento, si allarga a tutta la Sicilia, ma che sta un po' coinvolgendo e mobilitando tutta Italia effettivamente.